Musica All around me are familiar faces Worn out places Worn out faces Bright and early for their daily races Ho il piacere di annunciare che il miracolo ha avuto inizio The tears are filling up the glasses No expression, no expression Hide my head, I wanna drown my sorrow No tomorrow, no tomorrow I find it kind of funny, I find it kind of sad The dreams in which I'm dying are the best Sono almeno 10 i morti attorno alle ore 13 La vera vittoria era aver raggiunto il sogno a 5 cerchi Musica In grande emozione per la celebrazione della prima unione civile La porta santa della chiesa cattedrale di Andre è stata chiusa Come era evidente è scontato Fin dal primo giorno l'esperienza del mio governo finisce qui In mezzo a una carrellata di immagini, suoni, emozioni e voci Che nel nostro NDR abbiamo voluto rivivere e farvi rivivere It's a very, very mad world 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 Grazie a tutti.